di notte tra i seni il mio amato sacchetto di mirra rugiada il lino trasuda copre come velo nel tempio il sacro vuoto fragile potente ineffabile quanto la morte non scuotete dal sonno l'amore se non vuole scendi scendiamo tra steli acri e lievi recluso nel giardino il giardino delle noci come un sogno prigioniero di altro sogno dentro il tempo infinito il suo principio la gemma di fuoco è delizia privazione non scuotete dal sonno l'amore se non vuole nella fessura ha introdotto le dita ho aperto ma lui si è ritratto è svanito muto lo spasmo una porta sul nulla una buca ubriaca che rimbomba delusa una tomba la gola si serra come sotto la terra la radice vermiglia cieco veggente il corpo soffre e si inebria amore torna che io sia tua custodia risveglio